Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottama. Naram Chaiva Narottama. Deving Saraswating Vyasa. Devim Saraswatim Vyasa. Tato Jayam Udiraye. Tato Jayam Udiraye. Nashta Prayesha Vabhadreshu. Nashta Prayeshu Abhadreshu. Nityam Bhagavata Sevaya. Nityam Bhagavata Sevaya. Bhagavati Uttama Shloke. Bhagavati Uttama Shloke. Bhaktir Bhavati Naistiki. Bhaktir Bhavati Naistiki. We're reading from Srimad-Bhagavatam, Canto 4, Chapter 26. King Purañjana goes to the forest to hunt, verse number 18. Stiamo leggendo dallo Srimad-Bhagavatam, canto quarto, capitolo 26esimo, intitolato Il re va a caccia nella foresta, verso 18. Confirmed. Nārada uvāca. Nārada uvāca. Shishidornitai ki jai. Nārada uvāca. Nārada uvāca. Purañjana sva-mahiṣīṁ. Purañjana sva-mahiṣīṁ. Purañjana sva-mahiṣīṁ. Purañjana sva-mahiṣīṁ. nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi. Nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi. nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi. Nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi. tat-saṅgonmathita-jñāno. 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 Vaiklavyaṁ paramam yayau. Vaiklavyam paramam yayau. Vaiklavyam paramam yayau. Vaiklavyam paramam yayau. Purañjana sva-mahiṣīṁ. Purañjana sva-mahiṣīṁ. nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi. Nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi. tat-saṅgonmathita-jñāno. tat-saṅgonmathita-jñāno. Vaiklavyam paramam yayau. Vaiklavyam paramam yayau. Purañjana sva-mahiṣīṁ. Nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi. tat-saṅgonmathita-jñāno. Vaiklavyam paramam yayau. Nārada uvāca. Purañjana sva-mahiṣīṁ. Nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi. tat-saṅgonmathita-jñāno. Vaiklavyam paramam yayau. Mataji. Nārada uvāca. Purañjana sva-mahiṣīṁ. Nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi. tat-saṅgonmathita-jñāno. Vaiklavyam paramam yayau.
purañjanaḥ sva-mahiṣīṁ nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi tat-saṅgonmathita-jñāno vaiklavyaṁ paramam yayau. There it is. Okay. Nārada uvāca. Nārada uvāca. The great sage Nārada spoke. Il grande saggio Nārada disse: Purañjana, King Purañjana, il re Purañjana, sva-mahiṣīṁ, his own queen, la sua regina, nirīkṣya, after seeing, dopo aver visto, avadhutām, appearing like a mendicant, che assomiglia a un mendicante, bhuvi, on the ground, sulla terra, tat, her, ella, saṅga, by association, con la compagnia, unmathita, encouraged, incoraggiò, jñānaḥ, whose knowledge, la cui conoscenza, vaiklavyam, bewilderment, turbamento, paramam, supreme, supremo, supremo, yayau, yayau, obtained. ottenuto. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada Ki Jai. Translation. The great sage Nārada continued, My dear King Prācīnabarhi, as soon as King Purañjana saw his queen lying on the ground, appearing like a mendicant, he immediately became bewildered. Traduzione. Il grande saggio Nārada continuò: Mio caro re Prācīnabarhi, non appena vide la sua regina sdraiata a terra come un mendicante, il re Purañjana si sentì molto confuso. Confuso. Purport. In this verse, the word avadhutām is especially significant, for it refers to a mendicant who does not take care of his body. Since the queen was lying on the ground without bedding and proper dress, King Purañjana became very much aggrieved. In other words, he repented that he had neglected his intelligence and had engaged himself in the forest in killing animals. In other words, when one's good intelligence is separated or neglected, he fully engages in sinful activities. Due to neglecting one's good intelligence or Krishna consciousness, one becomes bewildered and engages in sinful activities. Upon realizing this, a man becomes repentant. Such repentance is described by Nārada Das Thakur, Hari Hari Vipale Janama Gongvainu Manushya Janama Paya Radha Krishna Na Bhajiya Janiya Shuniya Bisha Kainu. Nārada Das Thakur herein says that he repents for having spoiled his human life and knowingly drunk poison. By not being Krishna conscious, one willingly drinks the poison of material life. The purport is that one certainly becomes addicted to sinful activities when he becomes devoid of his good, chaste wife, or when he has lost his good sense and does not take to Krishna consciousness. Spiegazione. In questo verso la parola avadhutām è particolarmente significativa. Si riferisce a un mendicante che non si preoccupa del corpo. Poiché la regina era stesa a terra senza un letto o un vestito adatto, il re Purañjana si sentì molto addolorato. In altre parole, si pentì di aver trascurato la sua intelligenza e di essere andato nella foresta per andare a caccia di animali.
Risulta chiaro che se si trascura o se ci si separa dalla propria intelligenza, ci si impegnerà completamente in attività peccaminose. Trascurando la propria buona intelligenza, la coscienza di Krishna, si diventa confusi e si cade nel peccato. Realizzando ciò, l'uomo si pente. Questo pentimento è descritto nella canzone di Narottam Das Thakur, Hari Hari Vipale. Narottam Das Thakur dichiara qui il suo pentimento per aver sprecato la vita umana, bevendo consapevolmente del veleno. Evitando la coscienza di Krishna, si beve volontariamente il veleno della vita materiale. Ciò significa che la persona che perde la propria casta moglie certamente cade nel peccato. Ossia, quando si perde il buon senso, non ci si impegna nella coscienza di Krishna. Nārada uvāca purañjana sva-mahiṣīṁ nirīkṣyāvadhutāṁ bhuvi tat-saṅgonmathita-jñāno vaiklavyaṁ paramam yayau. The allegory is continuing. Nārada is explaining to King Prācīnabarhi. L'allegoria continua e Nārada sta spiegando al re Prācīnabarhi. And he wants, he's teaching a lesson to the king, and he wants him to identify himself with Purañjana. E ovviamente lui sta cercando di insegnare una lezione al re Prācīnabarhi, quindi vorrebbe che il re Prācīnabarhi si identificasse con Purañjana. Yeah, so this is one technique of teaching. Quindi questo qui è un modo per insegnare. There's a famous episode in a famous drama from a famous dramatist, Shakespeare, in Hamlet. C'è proprio un episodio interessante, famoso nell'opera teatrale di Amleto di Shakespeare. Hamlet is sure that his uncle has murdered his father to marry his mother. Amleto è convinto che suo zio ha ucciso suo padre per sposare sua madre. And to confirm his conviction, he arranges for some dramatists to perform a drama. So it's a drama within a drama, and it's basically a parallel to this incident, and it's all arranged so that his uncle will watch this, and then Hamlet will watch his uncle to see how he responds. E quello che ha fatto Amleto è stato organizzare un'opera teatrale in cui veniva messa in scena appunto l'uccisione di suo padre, quindi questo è un teatro nel teatro, e tutto è stato arrangiato in modo che suo zio vedesse questa rappresentazione e nel frattempo Amleto avrebbe osservato suo zio per vedere come avrebbe reagito. And sure enough, the uncle gets very upset, and he, in the middle of the drama, he gets up and he leaves the room, confirming for Hamlet, ha, you see, it's true. E ovviamente quello che è successo è che lo zio si è arrabbiato tanto, si è alzato dalla sedia e se n'è andato via, confermando. Amleto quindi ha avuto la conferma che era vero. Well, here, King Purañjana is, as we said yesterday, the kind of everyman, so everyone can identify with him. Come abbiamo detto ieri, il re Purañjana rappresenta qui ogni uomo, quindi ogni uomo può identificarsi con lui. But the story of King Purañjana is a kind of, we would say in English, a pathetic story. La storia del re Purañjana comunque è una storia che noi in inglese diremmo una storia patetica. Purañjana is not really a hero, he's sort of an anti-hero. Purañjana non è proprio un vero e proprio eroe della storia, è un anti-eroe. In some contemporary
literature. This has become a popular mode to describe people of the present age. That they are saying that people of the present age, we are anti-heroes. E nella letteratura contemporanea è diventato abbastanza normale perché si descrivono le attività di tutti i giorni e quindi è diventato popolare questa figura dell'antieroe. In which, unlike the traditional hero who is glorious, the anti-hero is nobody special. Che, al contrario dell'eroe che è glorioso, l'antieroe non è niente di speciale. And the culmination of the not very special life is a not very special death. E il culmine di una vita non molto speciale è una morte non molto speciale. And an interesting way of exploring the Bhagavatam is to look at the various stories of death. Un modo interessante di guardare allo Srimad-Bhagavatam è quello di osservare le varie storie di come le persone sono morte. And how these stories are representing various sorts of death. E come queste storie rappresentano diversi tipi di morte. Of course, the main story of death in the Bhagavatam is about who? Ovviamente la storia principale della morte nel Bhagavatam di chi è? Yeah, Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj. So he is preparing for death, and then in Canto 12 it happens. E lui si sta preparando alla morte, poi succederà nel canto 12. And we could say that his death is an example of an ideal death. E potremmo dire che la sua morte è l'esempio di una morte ideale. And so we could also say it's a kind of heroic death. E potremmo quindi dire che è una sorta di morte eroica. In Vedic culture, as far as I can tell, there are two types of heroic death. Della cultura vedica, per quanto io possa dire, ci sono due tipi di morte eroica. One is on the battlefield. Una è nel campo di battaglia. And we have this represented also in the Bhagavatam, especially with the story of Bhishma. E questo ce l'abbiamo anche rappresentato nello Srimad-Bhagavatam, specialmente nella storia di Bhishma. And the other sort of heroic death is the yogic death. E l'altra morte eroica è la morte da yogica. Yogika. So the yogic death we've already seen in Canto 4. Well, it's described already in Canto 2 in a general way, and then we get a specific example in Canto 4. Questa morte da yogi abbiamo una descrizione generica nel canto secondo, ma nel canto quarto abbiamo proprio un esempio pratico. Who is the example in Canto 4 of yogic death? Di chi è quell'esempio nel canto quarto di morte da yogi? Yes, Sati. È Sati. Now, Sati is an interesting case because she commits, you could say, a kind of yogic suicide, but it's out of anger. È molto interessante la storia di Sati perché lei commette una sorta di suicidio yogico, però lo fa per collera. And of course, there's a whole story around that incident related with Lord Shiva and disrespect of Lord Shiva. Ovviamente c'è tutta una storia intorno a questa morte, e una storia in cui c'è stato della mancanza di rispetto da parte di Shiva. But it's also interesting because it's a husband-wife story. Ma è anche interessante perché è la storia della moglie di un marito.
in which the wife is standing up for the reputation of her husband, in cui la moglie in qualche modo si oppone, combatte per la reputazione del marito. in which, however, the only way she finds herself able to, you could say, make her point is to destroy herself. E in qualche modo lei capisce che l'unico modo che ha per fare questo è distruggere se stessa. Yeah. We have another husband-wife story here with King Purañjana and his wife. Anche qui abbiamo la storia di una moglie, la moglie del re Purañjana. But again, this is a pathetic story, and it's a kind of, there's a humor here. Ma qui però, ripeto, è una storia patetica, quindi c'è una specie di humor qui in questa storia. Because instead of Purañjana being a hero, he's an anti-hero, and specifically his anti-hero-ness has to do with his inability to control his senses. E infatti qui Purañjana invece di essere un eroe è un anti-eroe e la sua caratteristica di anti-eroe è proprio di non essere in grado di controllare i sensi. So the first case of his not controlling his senses is that he leaves home and he goes out to the forest and he kills so many animals. Il primo esempio della sua incapacità di controllare i sensi è proprio che lascia la casa e va nella foresta a uccidere un sacco di animali. So for the sake of asserting his manhood, perhaps, this is often the idea of hunting. I mentioned the fox hunting in England, to show manhood. E quindi con il desiderio di dimostrare in qualche modo la potenza di uomo, va a caccia. The end result of this effort to prove one's maleness is causing of suffering to animals. E il risultato principale di questo desiderio di dimostrare il proprio essere uomo è la sofferenza degli animali. And now he comes back home and he sees his wife in this surprising condition of apparent neglect. Grazie. E adesso torna a casa e ritrova sua moglie in questa condizione che lo ha colto di sorpresa. Lei è completamente trascurata. And then he becomes repentant. Lui si pente. But the story doesn't end here, as it will develop in the next few verses through the end of the chapter and then beginning the next chapter. His real motivation is he wants to get the favor of his wife in order to enjoy with her. E poi comunque la storia poi si sviluppa nei prossimi versi all'inizio del capitolo seguente. Il vero motivo per cui lui sta cercando di ottenere i favori della moglie è per godere con lei. So it doesn't really seem like a very deep repentance. Quindi non sembrerebbe essere un grande e profondo pentimento. But all right, for the sake of the analogy, the allegory, we do have this because we have this idea that the wife is symbolic of one's own intelligence. Ma qui noi abbiamo un'analogia, quindi questo va bene per la nostra analogia perché abbiamo capito che la moglie rappresenta la propria intelligenza. So within that context, Srila Prabhupada in his purport is speaking about lamentation or repentance with regard to spiritual life, neglect of spiritual life. Quindi qui abbiamo Srila Prabhupada che nel caso specifico spiega il significato del pentimento nella vita spirituale. The reason to lament is that one neglects one's intelligence. Il motivo per il pentimento è che di solito succede che si trascura la propria intelligenza.
And what does this mean? Well, Krishna explains in the Gita this hierarchy. There are these sense objects, and then there are the senses, and then there's the mind, and then there's the intelligence, and then there's the soul. Che cosa significa questo? Krishna lo spiega nella Bhagavad Gita, ci sono gli oggetti dei sensi, ci sono i sensi, c'è la mente, l'intelligenza e poi c'è l'anima. So neglecting the intelligence suggests that one is only on the level of the senses, their objects, and the mind. Quindi trascurare l'intelligenza significa evidentemente che uno sta solo al livello dei sensi e della mente. And that means if the intelligence is neglected, then discrimination is being ignored. Discrimination about what is right and what is wrong. E questo significa che se l'intelligenza è trascurata è anche difficile discriminare tra ciò che è giusto e ciò che è sbagliato. In which one has access to paramam, who gives us ultimately direction. Che quello poi ci dà anche l'accesso al paramatma, che alla fine, che in ultima analisi ci dà la corretta direzione. So now this whole subject of deciding how to act, this is the subject of ethics. Quindi tutto questo argomento di come agire è un argomento che riguarda l'etica. Okay, so now it's time for a little mini course Allora, adesso è arrivato in ethics, Western ethics. E allora adesso è arrivato il momento di un mini corso di etica occidentale. Are you ready for this? Siete pronti? Yes. You weren't expecting this Bhagavatam class. Non ve lo aspettavate in una lezione del Bhagavatam, vero? Anyway, we'll keep it very short. Poi facciamo breve. So in Western ethics, basically there are three approaches to ethics. In Occidente ci sono principalmente tre modi di considerare l'etica. One is called, now come the fancy words, deontological Uno ethics. si chiama deontologico. Ontological. Not ontological, deontological. Yeah, deontologico. Yes. Which means having to do with the notion of duty. Che ha a che fare con il dovere. We may say, it could be argued, that the Bhagavad Gita, Krishna is telling Arjuna, you should fight, it is your duty. That he's giving a kind of deontological argument. Per esempio potremmo dire che quando Krishna nella Bhagavad Gita dice ad Arjuna tu devi combattere il tuo dovere, allora Krishna sta facendo in qualche modo un'argomentazione deontologica. And then the discussion within deontological ethics has to do with hierarchies of duties. E quindi tutta la discussione all'interno dell'argomento della deontologia è basata sulla gerarchia dei diversi doveri. One way that we experience in our practice of Krishna consciousness this idea is we understand Rupa Goswami makes this distinction between principles and details. Per esempio un modo in cui noi comprendiamo e mettiamo in pratica questo concetto della gerarchia dei doveri è per esempio quando comprendiamo che Rupa Goswami fa questa distinzione tra i doveri, tra i principi e i dettagli. And this helps us to determine how to act. Let's determine first what is the principle and then we can discuss the details. E questo ci aiuta a decidere come agire, nel senso che prima comprendiamo e discutiamo quali sono i principi e poi vediamo i dettagli. But then some will say, well, it's not enough to talk about duty. Ma the first thing is... Some will say it is not enough
to speak about duty. Però qualcuno potrebbe dire, però non è che è proprio sufficiente parlare solo dei doveri. We have to also consider the consequences of action. Dobbiamo anche considerare le conseguenze delle azioni. This is called consequentialism. Questo è chiamato consequenzialismo, però non so, in italiano non l'ho mai sentito. È così? Consequenzialismo. Okay. And we might say that this is the position that Arjuna is taking in the end of chapter 1, Bhagavad Gita. Questo possiamo pensare sia proprio il modo in cui Arjuna si è confrontato alla fine del primo capitolo. When he gives all his arguments why he should not engage in the fight, there will be so much death, there will be so much social breakdown. Quando lui fa tutti i suoi punti a Krishna e dice ci sarebbe così tanti morti, tanti problemi sociali. One of the objections to consequentialism is, how do you know what will be the actual consequence of what is done? Una delle classiche obiezioni al conseguenzialismo è: ma tu come fai a sapere realmente quali saranno le conseguenze, cosa succederà? To which the response comes, well, you may not know all the consequence, but you know some consequence will be there, so you have to think about those consequences. Poi la risposta immediata è: sì, forse non sai esattamente cosa succederà, ma sai che qualcosa succederà e quindi devi pensarci, devi essere responsabile nei confronti di quello che pensi succederà. And then the third general category of ethics is usually called virtue ethics. E l'ultimo tipo è quella che si chiama etica della virtù. Virtue ethics is, the basic idea is to know how to act in any given situation. One has to be virtuous, and based on one's virtuous character, then one will know how to act. E quindi in questo caso significa che se uno si comporta e coltiva la virtù, allora a causa di questa coltivazione della virtù uno poi sa esattamente quello che deve fare e quindi si comporta nel modo corretto. So we might see this also in Bhagavad Gita in chapter 14, chapter 17, and part of chapter 18, discussion of three modes of nature. E anche questo lo troviamo nella Bhagavad Gita, capitolo 14, 17 e una parte del 18. Where the basic thrust is that one should pursue the mode of goodness. So we might see that as the condition of being virtuous. In cui viene suggerito appunto che noi dovremmo cercare di raggiungere la virtù, la modalità della virtù per essere appunto virtuosi. So these are kind of the options generally put forward for having ethical, philosophical discussion. E quindi queste qui sono le tre opzioni che di solito ci sono quando si fa una discussione filosofica generale sull'etica. But some scholars have made the point that in the present day, you can argue this way or that way about how to act until your head turns blue, but you'll never come to a conclusion. Alcuni studiosi moderni dicono sì, noi possiamo star qua a discutere di una o dell'altra, qual è la migliore, questo qua, finché la tua testa diventa blu, ma alla fine non si arriva a nessuna conclusione. And one contemporary scholar, lady professor in America, I don't know if she's still alive, Judith Viskagorod, she has argued that there is good reason to argue that because we cannot know from simply reasoning, using all these types of ethics about how to actually act, because we cannot really come to a conclusion,
C'è una studiosa contemporanea, filosofa, professoressa in America, non so se è ancora viva, però lei ha fatto questo punto: visto che comunque non ci si arriva a nessuna conclusione facendo dei ragionamenti sull'etica, so she argues that actually hagiography is a very good source for ethics. What is hagiography? la geografia, ho capito. Lei ha detto che quindi si dice così, agiografia? La geografia è un buon modo per risolvere questo problema dell'etica. Do you know what is hagiography? Sapete cos'è la geografia? So there's biography. C'è la biografia. Yes, it's biography of a saint. La geografia è la biografia dei santi. So this philosopher Viskagorod is saying that what are saints about? They're essentially about selfless life. Che cos'è la vita dei santi? La vita dei santi è una vita non incentrata su se stessa, senza egoismo. And what is ethics ultimately about? It's ultimately about acting in a selfless way. That is the perfection of action. E che cos'è l'etica alla fine, in ultima analisi? È proprio l'agire senza egoismo. Senza egoismo. And so, how do we learn about such selfless action? E quindi come possiamo conoscere queste azioni senza egoismo? She's saying we learn from hagiography. E questo lo comprendiamo, lo capiamo, lo apprendiamo dalla geografia. So, for example, in our tradition, we learned from the Bhagavatam, the descriptions of the Bhagavatas in the Bhagavatam, the Mahabhagavatas. Quindi noi questo lo apprendiamo dalle descrizioni dei Mahabhagavata nello Srimad-Bhagavatam. And from Sri Chaitanya Charitamrita. Dalla Sri Chaitanya Charitamrita. Which gives, it mentions some 300 different devotees, some of them more, some of them less, described. Che menziona circa 300 devoti, con tutte le descrizioni della loro vita, qualcuna più nei dettagli e altre meno. And the idea is that one takes inspiration, one sort of is removed out of the sphere of calculation. I'll act like this will bring that result, I'll act like that, it's my duty, I'll act like so and so, it is virtuous. No, this takes one completely out of that calculation. E l'idea è quella di prendere ispirazione dalla vita di queste persone. Si va fuori da tutti i ragionamenti: ma se faccio questo cosa succede, faccio quest'altro cosa succederà, ma allora la conseguenza quale sarà? In the case of Purañjana, he's very much calculating, unfortunately. Nel caso del re Purañjana, lui sta proprio calcolando molto, sfortunatamente. And this is, of course, part of the lesson that's being learned here. We want to see, I don't want to be like King Purañjana. E questo è proprio una parte della lezione che stiamo ricevendo. Uno dovrebbe sentire, ma io non voglio essere come Purañjana. So we get a kind of counter example, a negative example. Quindi, what not to do, what not to be. Quindi otteniamo un controesempio, un esempio negativo del quello che non bisogna fare. Okay. In the purport, Prabhupada quotes one of his favorite songs. E nella spiegazione Srila Prabhupada cita una delle sue canzoni preferite. He quotes the first part of it. Hari Hari Bipale
janama gongainu, manusya janama paya, radha krishna bhajiya, janiya shunya vishakainu. E lui cita proprio la prima parte di questa canzone. And he's quoting this as an example of repentance. E lui la cita come un esempio di che cosa significa il pentimento. So, bipala means the opposite of pala. Pala means fruit. Bipala means waste, no fruit. Bipala significa l'opposto, pala significa frutto, bipala significa l'opposto di dare frutti, quindi significa lo scarto. So, the general mood is, oh, I wasted my life. Quindi il sentimento generale di questa canzone è dire ho sprecato la mia vita. And why? Radha Krishna na bhajiya, having not worshipped Radha Krishna. E perché? Perché non ho adorato Radha e Krishna. Janiya shunya bisha kainu. Bisha means poison. Knowingly I drank poison. Ho coscientemente bevuto del veleno. Coscientemente, consciously. Yeah. We could go through the remaining 3 verses just as a reminder, because they're very nice. Possiamo anche leggerci gli altri 3 versi, giusto per ricordarceli. Golokera premadhan harinama sankirtana ratina janmilo kenetai Shangshara bishanale dibanishi hiya jale judaite nakainu upaye. So, coming from Golokandam is this gift, prema, of prema. Da Golokadam proviene questo dono del prema, Which is embodied in Harinam Sankirtan. che si è incarnato nell'Harinam Sankirtan. Ratina janmilo keno tai. It's a question, a kind of rhetorical question. Keno, why? È una domanda, perché? Perché? Why has attachment to this Harinam Sankirtan not awakened, not been born, janmilo? Perché non è nato questo attaccamento all'Harinam Sankirtan? Samsara bishanale diba nishi hiya jale. I'm just burning day and night in the fire anala of the poison of samsara. Io sto semplicemente bruciando giorno e notte nel fuoco del veleno del samsara. And judaite na kainu upaya. Upaya means a means, a process. It says, there is no means, there's no way for me to be helped. Upaya significa il processo, e quindi qui sta dicendo non c'è nessuna speranza per me di essere aiutato. Brajendra Nandana Je Sachi Sutta Hoilo Se Balaram Hoilo Nitai Dinahina Jatta Chilo Hariname Udharilo Tara Shaki Jagai Madai. So Brajendra Nandana Krishna, that one, Je Sachi Sutta Hoilo Se, that very one is the son of Sachi. E quindi Krishna è proprio lui, il figlio di Sachi, il figlio di Sachi. And Balaram Hoilo Nitai. Balaram became Nitai. E Balaram è diventato Nitai. Dina hina jata chilo hariname udharilo. For the fallen, for everyone, they have given the holy name. Per tutti noi caduti hanno dato il santo nome. They have elevated udharilo. They have elevated everyone. E hanno elevato tutti noi. And Tara Shakshi, the witness of
of this is Jagai and Madai. E la testimonianza di tutto ciò sono Jagai e Madai. Ha ha Prabhu Nanda Sutta Vrishabhanu Sutta Jutta Karuna Karaha e Baro. In Bengali, the way of expressing to make an exclamation is to say ha ha. E proprio in Bengali il modo per fare un'esclamazione è proprio dire ha ha. Which, for an English reader, this seems strange because ha ha in English means laughing. Perché invece in inglese e anche in italiano ha ha è ridere. But ha ha, Prabhu Nanda Sutta addressing the son of Nanda and Rishabhanu Sutta together with the daughter of Rishabhanu. E quindi il figlio di Nanda insieme con la figlia di Vrishabhanu. Karuna Koroha. Please literally make mercy. Quindi per favore letteralmente create la misericordia. When? Ebaro, this time, now. Quando? Adesso. Narottam dasa koi nat heliho rangapai toma bine ke ache amar. And then comes the Bonita. Narottam Das refers to himself. He says, Narottam says, E quindi alla fine dice Narottam dice that he has, or if he does not get this mercy of yours, se lui non ottiene questa vostra misericordia, Toma bine, without this mercy of yours, ke ache amar, who am I? senza questa misericordia chi sono io? Or ke ache amar? Amar, my being, what is it? I cannot exist. A che cosa serve? Che cos'è la mia esistenza? Io non posso esistere. So this is like we read yesterday the song of Bhaktivinoda Thakur. It's also a kind of confession. Quindi questa, come abbiamo letto ieri le canzoni di Bhaktivinoda Thakur, sono delle specie di confessioni. And we may say that this goes along together with repentance. E possiamo dire che questo va proprio di pari passo con il pentimento. And repentance, we understand, is an attitude of mind out of which purification comes. E possiamo comprendere che il pentimento è un'attitudine della mente e un'attitudine dalla quale poi arriva la purificazione. We were just reading a couple of days ago this episode where Chaitanya Mahaprabhu announces to the devotees with Mother Sachi present that his mother, Sachi Mata, is an offender at the feet of Advaita Acharya. E un paio di giorni fa abbiamo proprio letto questo passaggio in cui davanti a tutti e alla presenza di Sachi Mata, Chaitanya Mahaprabhu dice che Sachi che ha offeso Advaita Acharya. And Advaita Acharya, he is present and he's very embarrassed by what Mahaprabhu is saying. E Advaita Acharya, che era presente, rimane molto stupito e imbarazzato da quello per quello che ha detto Sri Chaitanya Mahaprabhu. But Mother Sachi comes forward and she touches the feet of Advaita Acharya. Ma poi Madre Sachi si avvicina e tocca i piedi di Advaita Acharya. And it's explained that by this act of touching his feet, she was freed from her offense. E si dice che con questo gesto di aver toccato i suoi piedi è stata liberata dall'offesa. So first one may ask, well, what was her offense? E uno potrebbe chiedersi, ma qual era la sua offesa? Her offense was only in her mind. La sua offesa era solo nella mente. What was she thinking?
She had some negative attitude toward Advaitacharya because she felt that it was Advaitacharya who inspired her older son, Vishvarupa, to leave home, to renounce. Lei aveva qualche sentimento negativo nei confronti di Advaitacharya perché pensava che lui aveva ispirato il suo figlio maggiore a rinunciare a tutto ed andarsene. So she was mentally blaming Advaitacharya. She wasn't saying anything. Quindi in qualche modo lei stava biasimando mentalmente Advaitacharya, non è che aveva mai detto niente. And we might feel sympathetic to her mood. After all, a mother with her very dear son, and her son just leaves, never to come back again. E noi possiamo anche sentirci anche, come si dice, empatici nei confronti di questa madre che ha visto il suo figlio andarsene per sempre, insomma una cosa che possiamo comprendere, che possiamo anche giustificare. But Chaitanya Mahaprabhu was very firm. She has made offense, she must correct this, and how she corrects, she comes forward as she touches Advaitacharya's Ma feet. Chaitanya Mahaprabhu invece è stato molto fermo su questo, ha detto lei ha fatto offese e quindi deve correggere questa offesa, e come si fa a correggere? Lei si è avvicinata appunto per toccare i piedi. When we discuss this elsewhere, a devotee asks a question, so does that mean just this physical act of touching the feet is bringing about the freedom from the offense? Quindi qui c'è stata poi una domanda di un devoto che diceva: ma allora cos'è? È solo una questione esterna di un atto che uno va lì, tocca i piedi e allora viene liberato dall'offesa? No, if it would be that easy, No, non è così. Se fosse stato così semplice, we could make all kinds of offenses and then we could just go up to people and touch their feet. It's okay. allora potremmo fare qualsiasi tipo di offesa e poi semplicemente toccare i piedi, ecco, fa tutto a posto adesso. But what matters is the mentality. In this case, Sachimata, her mood, by the words of her son, Chaitanya Mahaprabhu, her heart was changed, and so when she's touching the feet of Advaitacharya, she feels genuine repentance. I think we need to understand in that way. Quindi è una questione di mentalità, di attitudine. Quando la madre ha sentito dal suo stesso figlio questa cosa, il suo cuore è cambiato, ha capito, il cuore è cambiato e quindi ha manifestato questo pentimento con questo gesto. So she is a nice example of someone we want to follow, in opposition to King Purañjana, whose example maybe we don't really want to follow. Quindi questo per esempio è un esempio di una persona che noi vorremmo seguire e questo esempio è opposto a quello di Purañjana, che invece è un esempio che noi non vorremmo seguire. Grantaraj Srimad-Bhagavatam ki. Già. Some further points or questions? So you said something like intelligence is connected with the Paramatma, intelligence is listening the Paramatma. I had also the same question. He's asking if you can expand this, and if possible I can add my question also, because it's really the same question, because the mind is below intelligence, and I'm also always thinking of this. What is, when we are reasoning, you said when we are making all this and that, this is a consequence of that, and A, B, C, and all these things. I'm not sure. Is it in the mind level?
or in the intelligence level. You want to translate your Sì. question? Allora, avete sentito, ho aggiunto anche la mia domanda perché era sullo stesso punto. Il punto è che prima Maharaj ha detto che l'intelligenza è in qualche modo collegata al paramatma, che se passa attraverso l'intelligenza il paramatma, se noi non siamo a quel livello non si sente il paramatma. E io ho aggiunto il punto che non ho mai compreso se la mente, se quando noi ragioniamo usiamo l'intelligenza o la mente, se il ragionamento è a livello della mente o dell'intelligenza. Yeah, another way of putting it, is this Paramatma speaking or is this my mind? Un altro modo per mettere questo punto qua è il paramatma che parla o è la mia mente? Someone asked Jayadvaita Swami this question once. Qualcuno ha chiesto a Jayadvaita Swami una volta fatto questa domanda. And he said, if there is some doubt, then you can be sure it's your mind. Se c'è qualche dubbio sei sicuro che è la mente. If it's something that you like the idea, that makes you, feel good, it's probably the mind. E se c'è qualcosa che ti fa sentire bene, allora è probabilmente la mente. Yeah, in this day and age, everything is so clouded, isn't it? In questa era purtroppo tutto è così oscurato, annuvolato. And therefore, for important decisions, it's always good to consult with others. E quindi per le decisioni importanti è sempre buono consultarsi con gli altri. Sadhu Shastra Guru Vakya Hridaye Korya Aikya Satatam Bhajivo Prema Majhe. The sadhus, the Guru and Shastra together can lead us to decisions. I Shastra, Guru e Sadhu possono quindi aiutarci ad arrivare a una decisione. Another way of looking at it, I would say, is in the Gita, the general thrust, as I said, with the modes of nature is get us in the mode of goodness. And then the more we're in the mode of goodness, the more we'll be tuned in with the intelligence to the Paramatma. Quindi nella Bhagavad Gita un altro modo per dire questo è che più si va verso la virtù, più si è virtuosi, più diventiamo sintonizzati con l'intelligenza per ascoltare il Paramatma. And in, chapter 6, Krishna says, Jitatmana prashantasya paramatma samahita. That the Jita Atma, the conquered self, which Atma can be translated as mind, when the mind is controlled, Paramatma Samahita, one has attained Paramatma. Nella Bhagavad Gita Krishna dice nel 6° capitolo che quando uno controlla la mente, allora raggiunge il Paramatma. Yeah. Ha accesso al Paramatma. So I guess the general point is we should be we should maintain a certain healthy suspicion about our intelligence. Quindi penso che l'attitudine corretta dovrebbe essere che noi manteniamo un sano sospetto nei confronti della nostra intelligenza. But that does not mean we should turn off the intelligence. That's another misconception that we may cultivate wrongly. Is I'm just so fallen, so I cannot think, so I will just do what I'm told or whatever. Ma un altro errore sarebbe spegnere l'intelligenza e pensare che io non ci capisco niente, io faccio solo quello che mi dicono e basta. Questo sarebbe un altro errore nel senso opposto. This is not wanted at all. We want to engage our intelligence to the best of our ability and to do it with humility.
No, questo non dobbiamo farlo, noi dobbiamo usare la nostra intelligenza nel modo, al meglio delle nostre possibilità. Yeah, and in that way, whatever decision we come to, whatever understanding we come to, we always have a sense, this is how I understand, but I might be wrong. E quindi quello che dovremmo un attimino, come dovremmo impostarci quando dobbiamo prendere una decisione, ok, questo è quello che ho capito, è quello che penso di aver capito, però potrei anche sbagliarmi, cioè avere questo tipo di attitudine. However convinced we may be, I know this is the right thing. But humility calls for us to always leave the door open, but I might be wrong. Per quanto noi possiamo essere convinti al 100% che quella è la cosa giusta, l'umiltà significa tenere sempre una porta aperta, ma potrei comunque sbagliarmi. Which of course means that when there's some disagreement with someone else, that leaves it open for the other person to be right. Che questo significa, per esempio, che quando ci si confronta con le altre persone c'è c'è un disaccordo con un'altra persona, significa quindi che cosa? Che uno lascia aperta la possibilità che l'altra persona abbia ragione, anche se sei convintissimo. But of course, sometimes it's not really a question of right or wrong. Ma ovviamente spesso non è una questione di giusto o sbagliato. It's a question of working together. È una questione di lavorare insieme. Yeah, I think all householders learn this very quickly in their household life. Penso che nella vita di famiglia questo si impara molto velocemente. The wife, if it gets into, between the husband and wife, I'm right, no, I'm right, no, I'm right, no, then it's not going to last very long. E quindi per esempio quando succede tra moglie e marito, ognuno vuole avere ragione, ho ragione io, no, hai ragione tu, hai ragione tu, hai ragione io, non è che può durare più di tanto questa cosa. Yeah. Yes. Yeah. Is considering. Yeah. È detto, si sapeva fino ad oggi che nell'era di Kali le offese mentali non venivano considerate, però qui abbiamo Chaitanya Mahaprabhu che invece sottolinea questo fatto dell'offesa mentale di Sri Sachi. Quindi qual è il punto? Well, one way I see this is, yes, mental offenses are not considered if they remain mental offense only. Sì, è vero, le offese mentali non vengono considerate se però rimangono offese mentali. But the nature of mental offense is that sooner or later they come out. Ma la natura delle offese mentali è che prima o poi loro escono, si manifestano. They manifest in the form of words and possibly actions. Si manifestano nella forma di parole e magari anche di azioni. So it's that's the fine print of that. When it's said that mental offense doesn't count, but then there's what we call the fine print, the small print of the contract. No. Ah, sì, ok, questo qui è la clausola, è come quello che chiamiamo la clausola di un contratto, no? Nell'offesa mentale, però se c'è questa clausola che è importante. Yeah. Okay, so, yes. It's related to the question I'm not using all the
Yeah. Yeah. So in many situations we actually neglect it. Yeah. Really, this in our consciousness in cases where we have to use the discrimination. If you can talk a little about Yeah, the mantra used to be, I remember, in yeah, translate. I mean, even there is a rule amongst Franciscan monks, that if a superior gives you an order who goes against your consciousness, you shouldn't. You shouldn't or should? Should not. Yeah. Allora, il punto è che nel passato, anche nell'ISKCON, si diceva che, specialmente nel passato, si diceva ma tu sei la mente confusa, condizionata, quindi non puoi sapere cos'è la cosa giusta, quindi devi ascoltare i tuoi superiori. E ha chiesto a Maharaj se può un attimino farci capire qualcosa in più, perché qui invece stiamo dicendo una cosa un po' diversa. E ha portato anche come esempio, per esempio nei frati francescani, se un superiore ti dà un ordine che va contro la tua coscienza, allora puoi anche non seguirlo. Scusa, no, volevo aggiungere che non ho parlato di persone specifiche, non ho detto che questo tipo di filosofia, no, che avevo sensi imperfetti, purañjanaḥ, eccetera, sembra anche un po' appoggiare l'idea che in realtà non devi ragionare sulle cose, ma devi also because of social convention, means you have to follow the rules. Sì, penso che sia chiaro. Herd mentality. Yeah. The mantra, when I was young in Germany, was, "That's just your mind, Prabhu." Il mantra che si usava in Germania quando ero un giovane devoto era: questa è solo la tua mente, Prabhu. In Bhagavad Gita, Krishna tells Arjuna to be nimitta, to be what Prabhupada translates as instrument. Nella Bhagavad Gita Krishna dice ad Arjuna di essere nimitta, che Prabhupada traduce con strumento. Nimitta matram bhava savyasachin. Hold on, I had it here. Yes. Tasmatvam uttishta yasho labasva jitva shatrun bhunksva rajang samriddham mayaivaite nihata purvameva nimitta matram bhava savyasachin. Savyasachi, by the way, means left-handed one. O left-handed Arjuna. Nimitta matram. So the word nimitta is the key here, I think. Quindi qui in questo verso la parola nimitta è la chiave di lettura. And Prabhupada translates it as instrument. And unfortunately, we usually think of instrument in an impersonal way, like a tool. E Prabhupada lo traduce come strumento, ma sfortunatamente noi lo comprendiamo questa parola strumento come un oggetto, un attrezzo, in modo impersonale lo comprendiamo. And this was an argument which was used by the fascists in Germany in the Nuremberg trials. I was just following orders. E questo è proprio un'argomentazione che hanno portato i fascisti quando in Germania, quando c'è stato il processo di Norimberga. Io ho solo eseguito gli ordini. Yeah, the Nazis in the Nuremberg trials. But nimitta can also mean agent. Ma nimitta può significare anche agente. An agent has the sense of responsibility. E l'agente ha il senso della responsabilità. When one is an agent for someone. Quando uno è un agente per qualcuno. And that means one is accountable to the one for whom
one is an agent. Questo è complicato. Allora significa che quindi uno è... no, non ho capito la frase. Accountability. But hai capito il senso? Affidabilità? Answerable to? No, non è affidabilità. A chi? A chi? Accountability towards whom? Towards the person that you are an agent for. Ok. Allora, quindi quando uno è un agente per qualcun altro, quell'agente deve anche rispondere in qualche modo a colui del quale è un agente. In English is simpler, in Italian it's difficult. More complicated. I should have to think a different way to... Yeah. So the idea of agency brings in the idea of responsibility. Quindi l'idea di essere un agente porta con sé anche l'idea di essere responsabile. And with responsibility comes the whole area of ethical decision making. E con questa responsabilità torna fuori anche tutto il discorso dell'etica, dell'etica nel momento in cui si fanno delle decisioni. So Krishna tells Arjuna, you be my agent and go and fight. Quindi Krishna dice ad Arjuna che tu sia il mio agente, vai e combatti. And then it is up to Arjuna to work out the details, how he's going to do this. E poi sta ad Arjuna poi comprendere i dettagli di come fare questo. And I think there's a parallel here. We get a general instruction from Guru, from our acharyas to surrender to Krishna, and then perhaps a more specific instruction, but then still there will always be some area that we ourselves have to make the decision how exactly we act. Qui c'è un parallelo, per esempio, anche per noi, no? Se il guru ti dà un'istruzione, gli acharya precedenti ti danno un'istruzione, a volte è molto, diciamo, precisa, ma comunque, per quanto precisa sia, c'è sempre un'area nella quale noi abbiamo una responsabilità di prendere decisioni e agire. Yeah, and quoting Aristotle, he also made the point that you take all the guidance in the world that there might be in terms of ethics, what should be done, what should not be done. Citando Aristotele, lui dice che se tu prendi anche tutte le regole su cosa si dovrebbe fare, cosa non si dovrebbe fare in questo mondo, it will not add up to a clear, absolutely definite direction of what you, at this present time, in this particular situation, this unique situation of your unique self, are supposed to do. In ogni caso non arriverai mai a sapere esattamente cosa tu in questa particolare situazione unica che stai vivendo in quel particolare momento devi fare in modo assoluto. Non arriverai mai a questo. Yeah, so we should, I believe that what Krishna is saying here, nimitta matram, he wants to empower Arjuna to be an agent to think for himself how he's going to serve. Quindi quello che comprendo da questo verso della Bhagavad Gita è che Krishna vuole potenziare Arjuna per essere un suo agente, per poter diventare autonomo nelle sue decisioni. Yeah. Yeah. Not really. Not this time.
Okay, thank you all very much. Grantaraj Srimad-Bhagavatam ki Jai. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Premanande. Hare Krishna. Sua Santità Krishna Kshetra Maharaj ki jai.